Oggi Lavagna spettacolo con i due marini di Lorenzo Pazzaglia più rappresentativi, ovvero Black Sea contro Dream Sea. Questa volta ho voluto scriverli prima perché mi viene più comodo, mi viene più facile essendo da solo sostanzialmente. E allora, come durata? Ho messo 8 a Dream Sea e 9 a Black Sea, appunto perché Black Sea onestamente dura di più su pelle, leggermente di più. Anche Dream Sea comunque ha una bellissima durata. Come scia la stessa cosa, Dream Sea si sente oltre i muri, ha una scia potentissima, è un estratto al 40%, questo forse pure, non lo so di preciso, ma comunque leggermente inferiore come scia. Bontà, per quanto riguarda la bontà, invece Dream Sea secondo me è leggermente più buono, perché rappresenta un mare piacevole, calmo, sereno, con questa vegetazione, questo mirto, questa tavola imbandita di dolce al limone, quindi un odore più buono. Black Sea, comunque, è un profumo anch'esso molto bello, molto buono, che rappresenta un mare oscuro, dark. Dream Sea ti dà un senso di appagamento in più, secondo me. Artisticità. Anche nell'artisticità si riversa questa mia considerazione. Infatti, Dream Sea è completamente originale, non ha altre vibes di riferimento. C'è chi dice Ani, ma sbaglia perché c'è gran parte di Sentore Marino che in Ani non c'è e quindi è completamente diverso. Black Sea invece ha delle vibes un po' sentite, ma che comunque si differenzia da qualsiasi altro profumo anche qui. Ma artisticamente, Dream Sea vince. Qualità prezzo è uguale, 135 euro entrambi. Complimenti proprio per questo motivo, di questa artisticità superiore, di questo sentore di bontà paradisiaca in più di Dream Sea. Secondo me vince Dream Sea e quindi ho messo nei complimenti un punto in più perché comunque anche Black Sea prende tanti complimenti. Quindi 9 contro 8, packaging uguale 8 contro 8, quindi un punto in più vince di un solo punto. Questo, Dream Sea, ma anche Black Sea è un profumo da avere assolutamente.